Vieni Gesù nelle fasce, non nelle lacrime, nell'umiltà, non nella grandezza, nella mangiatoia, non nelle nubi del cielo, tra le braccia di tua madre, non sul trono della maestà, sull'asina e non sui cherubini, verso di noi, non contro di noi, per salvare, non per giudicare, per visitare nella pace, non per condannare nel furore. Se vieni così, Gesù, invece di sfuggirti, noi fuggiremo verso di te. Grazie a tutti.